vorrei scendere e camminare e abbracciare il vento ma non posso mi piacerebbe andare incontro a un temporale correndo ma non posso vorrei innalzare un inno a questo spettacolo meraviglioso ma le parole mi nascono nel cuore e mi muoiono in bocca dovrei essere uno spirito libero per poter gioire ora sono invece un uomo provato dalla sofferenza e dalla perdita della speranza